Ehi, fammi alzare! Lo so, sono un genio. Ehi, fammi alzare! Ehi, aspetta, non mi lasciare qui! Mentre li distrago, tu scappa! Ehi, aspetta! Ehi, aspetta! Ehi, aspetta! Ehi, aspetta! Andiamo a casa! Ehi, aspetta! Ehi, aspetta! Ehi, aspetta! Ehi, aspetta! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.